E' un pezzettino Abdo? Dai, faglielo assaggiare Mettiglielo vicino alla bocca che lui l'acciuccia Aspetta che la mamma ti mette un tovaglione grande Guardalo come mira Alla pesca Anni vuoi un po' di caffè? Si Anni vuoi un po' di caffè? Anni vuoi un po' di caffè? Anni vuoi un po' di caffè? . . . no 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 Grazie a tutti.